para que un día yo pueda decirte te quiero, pequeña, chiquita, niñita, preciosa, piccola, pico, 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 piccola mía. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. A parte il fatto che ci sono anche dei paradisi terrestri intatti, tipo l'Asinare di cui abbiamo appena visto le immagini, caro Arnaldo, però tu parlavi di palazzo, io ti ho seguito sin qui proprio dal palazzo, mentre uscivi, caro mio, qualcuno mi ha detto, ti ho pedinato, non mi sono accorto ti consiglierei di toglierti questo cappellaccio di testa che non si sa mai. Ah, io il cappellaccio me lo tengo, in questo momento fa freddo. Con i tempi che I corrono. tempi che corrono conviene tenerlo il cappellaccio, non è utile levarselo, anche perché non si sa se poi ci tocca un berretto o una beretta, quindi... Meno male che il nostro amico sicuramente capita ed è spirituosissimo. Ciao. E niente, insomma, Arnaldo, riqualificare, riconvertire, parliamo anche di termini maresi addirittura, di cui ovviamente i siciliani dicono: ma noi sempre abbiamo fatto questo, che minchia ci mettiamo a fare da oggi all'indomani? C'hanno ragione, sono migliaia di persone che vanno a spasso. Io ho seguito per esempio molto l'Alcoa, hanno aggredito proprio così l'aeroporto di Elmas, hanno fatto di tutto e di più e ancora sono in ballo. Cosa ne sarà di questa gente? Ma guarda, io sono comunque resto ottimista, perché la battaglia per l'energia dobbiamo combatterla alla fonte. Dobbiamo per forza di cose pensare e soprattutto immaginare un sistema energetico sardo in grado di far vivere le aziende sarde. Occorre ragionare, questo è compito della regione, della politica del governo, attorno alla produzione energetica che si fa nell'isola a fruizione anche e soprattutto delle aziende sarde. A poco serve che noi facciamo solo energia per le case, per le piccole aziende. Qua dobbiamo ragionare intorno a un sistema competitivo con il resto del mondo. E sappiamo che l'energia costa in media circa 85 euro a megawattora in Sardegna contro i 60 del resto d'Italia. Ci sono 25 euro di differenza che penalizzano in maniera fortissima la produzione in Sardegna. A mio giudizio è su questo che dobbiamo lavorare. Poi obiettivamente ragioniamo su come. Io voglio immaginare che un piano energetico regionale con il nuovo elettrodotto che si sta inaugurando, una parte 500 megawattora, quello su Fiume Santo, il resto entro il 2010 arriva a 1000 megawattora, ci permette di avere dei produttori che importano e esportano energia elettrica, cosa che non era possibile fino a poco tempo fa. È una battaglia che abbiamo fatto con tutta la Sardegna, poco conta che sia allacciata a Porto Torres anziché a Cagliari, resta il fatto che la rete che è di Terna è in grado di fare dispacciamento di energia elettrica in maniera efficace. Si tratta di capire, ripeto, e la politica deve fare questo nell'ambito della programmazione, e credo che un accordo, un periodo di armistizio tra le opposizioni e le maggioranze in questa regione sia assolutamente necessario. Poi, una volta che si è rilanciata l'economia, c'è una buona dose di base, insomma, in grado di essere spartita come elettorato, allora ha ragione, ha senso litigare. Ma oggi stiamo litigando all'uscita del pronto soccorso, dove anziché venire fuori dei feriti curati stanno venendo fuori dei cadaveri. La responsabilità, volendo attribuire la responsabilità di tutto questo, un'azienda viene in Sardegna, fa un accordo con le istituzioni, dice: mi fate uno sconto, io impianto un'azienda in Sardegna. Lo sconto non c'è più, io me ne vado. Qual è la mia responsabilità? Di chi è la responsabilità? Ma guarda, io sono sincero, la responsabilità è di tutti, classe dirigente in generale, politica, perché ci sono degli esempi, io ho degli amici che hanno fatto gli investimenti nel Lazio, in 2 mesi hanno impiantato l'azienda e sono partiti. Lo stesso investimento in Sardegna, iniziato nel 2008, non è ancora decollato. Significa che c'è qualcosa che non funziona, cioè non è pensabile che il sistema si inceppi e chi vuole investire ha un prodotto che sul mercato va ora e però lo può vendere fra 2 anni, 3 anni, eccetera. Io potrei citare decine di casi di investimenti persi perché sono mancate le autorizzazioni. Guarda, il caso di Fiume Santo è uno, cioè le autorizzazioni sulla centrale stanno venendo adesso a compimento, ma il progetto è ormai di 5 anni. Non è pensabile che un progetto con 500 milioni di euro di investimenti ci vogliano 5 anni per avere le autorizzazioni. Cioè il progetto di 5 anni fa è già vecchio, perché nel frattempo hanno fatto nuove scoperte, nuove tecnologie, nel frattempo la gente muore di fame, non ha lavoro. Cioè la tempistica, cioè il tempo della politica non è il tempo dell'azienda, bisogna per forza di cose
delle due l'una, o trovano un accordo, se no uno rischia di morire o a politica o l'azienda o addirittura tutte e due.